Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Dormi. Stai dormendo. Allargati. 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 Portalo su. Prendi campo. Il centrale è grosso. Prendi campo. Tutte palle sporche. Arrivano prima. Arrivano prima rispetto a noi. Arrivano prima rispetto a noi. Ma è rosso? No. No. No, non erano un tiro. E' buono. E' buono. E' buono. Sto guardando un'anziera. Qua si fuma, eh? E' quindi, occhio. Guardate per me. Allargato. Prendiamo campo, ragazzi. vediamoci dai non c'è perso dai Edo vieni via vieni via bravissimo dai Edo dai Edo dai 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 Vai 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 andalo! Bello! Bravo! Bravo! Su su! Bello! Uuuuh! Dai, in mezzo! Bravo! Tira! Sotto! Papi! Sotto! Bravo! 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 Sotto! Dai, forse ragazzi! Dai ragazzi! Guarda tu! Guarda tu! Guarda tu! Guarda tu! Dai ragazzi! Guarda tu! Guarda tu! Schiaaa! Tira, tira! Tira, tira! Ti ho visto? Ho visto? Ho visto? All'incrocio! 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 Tira, basta che ti riporto il gol! Dai, dai che il gol! All'incrocio! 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 E' altra! Tira, tira, tira! All'incrocio! Glippe, torta, tira! Jooi! Nooo! Oh! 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 sento comunque c'è la notte dai ragazzi dai ragazzi guarda quel set guarda quel set guarda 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 occhi di schiare di rino grande parte andiamo su, andiamo su sali, sali sali, sali vai balla, balla che impazza e che male quando la pompisci così era fatta bravo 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 Magali c'è bello vai via bravo vai via ferma sono fermati, credici non si, non si, non si Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.